via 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 datela eh! fate altrettirare ragazzi passiamo! via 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 i come si può arrivare là Vai la Gabri! Sì! Sì! Guarda, guarda! Guarda, guarda, guarda! Guarda, guarda, guarda! Guarda, guarda, guarda! Chi cazzo, buttati! Che mi butto stai solo via? Ma un corretto! Dio, la torna ragazzi, la prendete! Chiacchi, non ho capato le vutute! Sì! Ma no! ... Hai c'è il coro di... Grazie.